Ieri, proprio in questo orario che sto trasmettendo, è avvenuto un terremoto a Roma di magnitudo 3.7. Erano intorno alle 22:43 e giusto a 3 km dal comune di Colonna, a una ventina di chilometri da Roma più o meno. Tanta paura giustamente tra la gente, tutti quanti sono scappati in strada, come giustamente sia normale fare. Fortunatamente non ci sono feriti, quindi non ho fatto ieri sera direttamente la diretta, ma ho preso più informazioni, diciamo, in questo momento. Quindi in effetti ci sono state qualche crepe in qualche casa, però in effetti ancora tuttora, ciao Alessandro, ciao Anna, non ci sono più, diciamo, bradismo in questa zona, perlomeno sembra che non ci sia più neanche scosse di bassa magnitudo, quindi diciamo sembra ritornato tutto alla normalità. Adesso stanno facendo delle verifiche in vari palazzi, giustamente per vedere dove ci sono crepe e dove no. Come ho già detto, la gente è scappata in strada, sono fuggiti, hanno chiamato il 112. Comunque la gente si è riversata molto nella strada dalla paura. Giustamente ora stanno monitorando le case, le strutture per vedere eventuali edifici lesionati. Quindi diciamo che si sono messi all'opera. Fortunatamente non ci sono nessun ferito, nessun morto, solo tanta paura. Quindi diciamo che ho voluto fare adesso questa diretta del terremoto e era di 3.7 ed è avvenuto a 3 km dal comune di Colonna, a una ventina di chilometri da Roma Centro in effetti, ed è stato a 9 km di profondità, perciò è stato molto sentito, capisci? Perché la profondità era pochissima. Quindi anche un terremoto di 3.7 con una profondità solo di 9 km fa ballare un pochino i palazzi. Quindi, come ripeto sempre, ragazzi, più è meno profondo e più si sente. Quindi questo terremoto di 3.7, se fosse stato, che ne so, a 3 km avrebbe fatto seri danni. Quindi in effetti ci sono, il problema è sempre la profondità della scossa, quindi più meno profondo è, più forte si sentirà. Quindi, come già detto nell'altro video, che c'è stato il terremoto di 7.3 in Indonesia, là nonostante è stata una profondità di 208 km, pure è stato sentito in Australia. Immaginiamo un terremoto di 7.3 di soli 9 km. Buttava, non dico Roma a terra, ma quasi, ragazzi. Quindi, tanto per dirla brevemente, quindi diciamo un terremoto di 7.3 con una profondità di 9 km, ragazzi. Tutta questa fotografia che vediamo nel mio mentre io parlo, secondo me stava tutta giù oggi. Quindi dipende sempre dalla profondità. A 45 km e l'avete sentito, tu immagina a 7-8 km, capisci? Cioè proprio superficiale. E tu immagina una scossa di 7.3 a 9 km. Posso garantire, anzi posso affermare forse, che Roma sarebbe stata, non dico abbattuta, ma quasi. Fortunatamente lì, diciamo in Indonesia, era a 208 km la profondità, era in mare aperto, quindi nell'oceano, e fortunatamente non c'è stato neanche lo tsunami. Però il boato si è sentito forte anche sulle coste dell'Australia, tanto è vero che ha fatto degli danni agli edifici. Persone, nessuno si è fatto nulla, no? Però è stata sentita tale e quale in Australia. E pensate che 208 km in profondità sono tanti, ragazzi. Quindi, lo so, sì. Quindi era 6, quindi a 45 km, sì, Alessà, 7.3 in Italia.
a una profondità pure di, come dice l'amico nostro, di 45 km, ti butta l'Italia per terra quasi. Quindi quando si ha un terremoto la speranza maggiore è sempre che sia profondo, cioè più profondo è tu meno lo senti, più alto è più i palazzi ballano. Poi partiamo da che non siamo abituati noi alle scosse, quindi i nostri palazzi, tutti gli edifici non sono sismici, quindi come in Giappone o altre parti che sono già preparati con queste cose. Qua no, qua se fa Salerno andiamo tutti giù, quindi è un casino in effetti. Quindi, però fortunatamente da ieri sera a mo non ci sono feriti, stanno rilevando qualche parte che sia stata qualche crepa, tu solo tutto solo tanta paura giustamente, ma chi è che non l'avrebbe? Pure io sarei scappato subito in strada, ma sarei volato secondo me da qua io. Quindi ragazzi vi auguro una buona notte. Per ora ho controllato sull'IGV, non ci sono scosse che intorno alla zona di Roma. Sì, sì, ma tu immagina Roma con tutte le sue cose che ha, dai, con tutti i monumenti che ha a Roma, sarebbe proprio un peccato. Se la profondità se era un po' più forte diciamo se ieri invece di 3.7 il terremoto era di 6, aveva distrutto tanti monumenti che sono centenari lì. Mo 2.3 di più non è niente, se diciamo così da 3.7 a 6 il Colosseo con una scossa di 6 e una profondità di 9 va a terra subito. È il primo secondo me monumento che crolla, perché a 3.7 ha fatto ballare, pensa un po', a 9 km. Ma se era a 6 a 9 km, parecchi monumenti oggi erano solo un ricordo. Però fortunatamente facendo le corna ragazzi è andata bene, quindi ringraziamo sempre Dio che ogni volta riusciamo ad evitare qualche cosa drammatica, come è avvenuto tante volte al centro Italia purtroppo. Quindi già le zone centro diciamo dell'Italia sono martellate continuamente dalle le scosse di terremoto, Amatrice, tutte queste zone qui, quindi già il centro Italia è martellato dai terremoti. Ma adesso pure Roma mi pare che, ma non lo so, ti dico una verità Michele, scosse su scosse, sì, ogni giorno esce una cosa nuova, 7.3, 3.7, ma ora la cosa più bella è che diciamo, i terremoti stanno diventando più superficiali, cioè più alti. Sì, sì, l'ho visto pure io il video che ballava l'autostrada, sì, sì. Quindi immagina la paura che hanno preso la gente. Chi è che non si metteva paura? Dai ragazzi. Io secondo me dal terzo piano qua io volavo. Sì, guarda, fortunatamente Salerno ieri sera, Diego, alle 22.40 più o meno a Roma, di 3.7 c'è stata tanta paura, fortunatamente pochi danni a qualche struttura, persone fortunatamente tutto a posto e quindi ragazzi, i terremoti dove li fanno è sempre un dispiacere, anche qui a Sud Italia, tanti anni fa in Irpinia fece un macello un terremoto, quindi purtroppo sono fenomeni naturali e non puoi farci nulla. Poi come dice bravo Gabriele, sei impotente davanti a questi fenomeni, non puoi fare nulla. Era di 3.7 con 9 km di profondità e ha fatto ballare. Immagina se era di 5-6 con la stessa profondità. Non dico che buttava Roma a terra, ma a metà la faceva crollare sicuro. Poi Roma ha monumenti, quindi vecchini un po', quindi non basta quasi nulla per farla andare giù.
Cioè il Colosseo si mantiene per, diciamo, per fortuna. Quindi un terremoto di 5, di 6 con epicentro a 9. Addio, addio, addio Colosseo, ragazzi. L'Etna ho visto, non ci sta nulla di che, sempre la solita cosa, non dicono nulla. Ci sono queste colate di lavica nel laterale, il solito bradismo del magma che si muove, ma nulla di che. Perlomeno questo riportano loro, eh. Ho provato a vedere da altre parti, ma è sempre come abbiamo detto l'ultima volta, quindi nulla di preoccupante, come dicono loro. I tremoli ci sono sempre, però dicono che è normale, quindi qua Gabriele allora, quello purtroppo puoi monitorare tutto. Il problema quello è un attimo, ragazzi, non è che ci sta bisogno di monitorare la zona, i terremoti, quello arriva in un attimo, ragazzi, quindi è un secondo. Si fa un'esplosione a letto, oppure lo stromboli. Eh, Ragazzi, quelli sono secondi, sono attimi. Quindi dove scappiamo? Quindi la miglior cosa è sempre per sperare che non avviene nulla. Perché ti faccio un esempio, adesso non vedi cosa stiamo parlando qui. Facciamo caso che esplode il Vesuvio, ragazzi, il tempo dove ci sta? Allora il vulcano sì, da un lato, però sai che succede? Sa che è vero che puoi anticipare, puoi vedere, prevedere, però se si ha un'eruzione, cioè eruttiva, violenta, tu non hai tempo di prevedere. L'Etna invece è più prevedibile, sai perché? Fa queste colate, diciamo, e quindi ti mette in allerta. Il Vesuvio, come pure l'altro, i Campi Flegrei, sono vulcani che sono potentissimi, non ti danno il tempo di dire, cioè sta eruttando, non sta eruttando. Quando arriva è finita, ragazzi, chi ci sta, chi non ci sta si è salvato. Quindi l'Etna non è di tipo pericolosissimo, in senso che incomincia ad arrivare la lava e la gente ha tutto il tempo di andarsene. Mentre il Vesuvio, ragazzi, è un tipo, diciamo, di vulcano violento. Quindi ieri sera a Roma, Alessandro, di 3.7, ma penso che l'hai sentito, no? Sui telegiornali. Quindi il Vesuvio si è rotto, ragazzi, con la sua violenza. Ciao ciao. Devo controllare, quindi. Ma no, guarda, King, tu pensi che l'Etna sia pericolosissimo, invece no, vedi, è uno dei più tranquilli come vulcani, perché non è che ti mette in condizione di salvarti, capisci? Perché non fa queste esplosioni violente, ti dà il tempo di andare via, di evacuare, invece il Vesuvio non ti dà il tempo neanche di dire mamma mia. Ricordiamo ragazzi Pompei, chi è che non ha studiato Pompei? Tutti, pure chi non è andato a scuola lo sa. Lì si ritrovarono morti senza sapere nulla. No, secondo, guarda, io lo spero che di no, sinceramente King, però so che diciamo è pericoloso, quindi non è un problema perché nessuno lo sa, ragazzi, pure gli esperti possono dire sì, sta in uno stato di allerta e allora, però non si sbilanciano nemmeno, fateci caso, no? Nessun scienziato si permette di sbilanciarsi, di dire il Marsili, sì, lo so, quello là sotterraneo, in effetti causerebbe uno tsunami che devasterebbe le coste di Campania, Calabria e Sicilia, quindi è ancora più pericoloso, come i Campi Flegrei, ragazzi, che ricordiamo, è come lo Yellowstone, cioè un super vulcano, cioè può cambiare il clima a livello mondiale, cioè non a livello dell'Italia. Cioè, se i Campi Flegrei eruttano, a parte che Campania, Roma, ce ne andiamo tutti veloci veloci dall'altra parte, ma poi cambia il clima a livello mondiale, cioè in effetti ci sarà un cambiamento radicale in tutto il mondo. Sì, Diego, hai ragione, però ti dico una cosa, se i Campi Flegrei eruttano, ti faccio un esempio, anche al nord voi non state bene, non morite subito, come dico io sempre,
quindi morirete in secondo momento, cioè noi moriremo in prima parte perché stiamo qua, quindi a noi forse è meglio così moriamo veloce, come dico io, non ce ne accorgiamo, però poi tutto il resto del nord morirà in secondo momento, quindi non è che cambia nulla. Di Reggio Calabria, eppure tu stai dopo di me, vengo prima io, guarda Diego, quindi vengo prima io. Sì, sì, ma io parlo di campi flegrei, sono a livello mondiale, quindi se esplode tutta l'Italia la fa fuori tranquillamente. Il sud Italia se lo porta proprio, però il nord Italia viene dopo di noi. Sì, sì, ha voglia, è paragonabile allo Yellowstone, quindi pensa che i campi flegrei sono il terzo supervulcano più pericoloso del mondo. È stato classificato, pensa un po', può cambiare a livello mondiale il clima, cioè non fa passare più sole, ci sarà un inverno, diciamo, cupo che il sole non riuscirà più a penetrare, diciamo, nell'atmosfera a causa di questa cenere che sta in cielo, quindi pensa un poco, a livello mondiale parliamo, quindi sono secondo in classifica, figurati, allora è ancora peggio. Quindi diciamo che il Vesuvio, ragazzi, è un bambino rispetto ai Campi Flegrei, quindi e l'Etna sarebbe il nipotino, quindi ragazzi, a parte è meglio che non lo fa nessuna parte, però per pericolosità avviene i Campi Flegrei, Vesuvio e l'Etna. L'Etna è l'unico che non ha questa potenza distruttiva e può dare tempo alle persone di andarsene via. Il Vesuvio non dà scampo a nessuno e distrugge tutte cose come ha fatto a Pompei. I Campi Flegrei, ragazzi, in mezza Italia, ciao ciao. Quindi no, no, allora l'Etna è pericoloso, però ti dà il tempo di andare via, capisci? Arrivano queste colate, questa cenere, sì, però ti dà tutto il tempo di poter andare via. Il Vesuvio, quando esplode in tutta la sua potenza, tutta l'area vesuviana, tutta, la fa fuori. Quindi non hai tempo di andare da nessuna parte. Pure io lo sto leggendo sta cosa, però l'ho letto un sacco di volte, però ragazzi si deve sempre vedere con attenzione, non... Io spero di no, però l'ho letta pure io sta notizia, però si deve vedere sempre qualcuno, io cerco sempre di trovare una notizia amatoriale, capì? Perché quella è più vera in effetti, quando invece la trovo dalla NASA, non mi fido, è così, è più forte di me, quindi cerco sempre la notizia che l'ha fatta un amatoriale, capì? Quindi è vera, quindi non ha scopo. Invece se me lo dice vado sul sito della NASA e me leggono, quelli possono scrivere che vogliono loro, non diranno mai la verità. Quindi ragazzi abbiamo fatto una bella chiacchierata. Palestina un fai terremoto, abbiamo molto paura. Devo vedere perché non l'ho letto, la verità. Ragazzi vi auguro una buona notte, fate sempre massima attenzione. Sì, nel 2029 hanno detto che è un pericolo, però dicono nel 2068 sia più probabile che possa colpire la Terra, diciamo. Però già nel 2028, ciao Alessandro, ciao, potrebbe cambiare direzione e poi nel 2068 colpire la Terra, perché il campo gravitazionale attirerebbe l'asteroide cambiando un po' la traiettoria. Quindi però queste sono notizie che i ragazzi mettono così tanto per mettere, quindi non ci credo tanto. Meglio parlare di terremoti, vulcani che sono più cose reali, perché bravo, adesso fanno troppo allarmismo su sta asteroide, sta cosa. Quindi a queste cose qui la gente aggiunge un po' pesantemente un sacco di baggianate, diciamo, quindi vabbè, non ti preoccupare Alessandro. Ragazzi, buonanotte a tutti, ci sentiamo domani. Fate
Ma lo fanno per le visualizzazioni, Michele, per avere, diciamo, i siti belli pieni di pubblicità, lo fanno per denaro sempre, quindi non cambia nulla. Quindi mettono delle fake news e guadagnano su questo, quello è il discorso. Loro più baggianate scrivono, più guadagnano, quindi le fake news servono per fare soldi in effetti, quindi se io adesso scrivo il Papa è stato visto con una ragazza che faceva l'amore, ragazzi, il video sa come parte? Parte alla grande, ma è una, cioè non puoi, perlomeno da parte mia, io sul mio canale dirò sempre la verità, cioè non mi serve fare un video, dire una e poi chi mi crede più, cioè io voglio dire quello che accade. Poi a parte che ti fanno spaventare, mettono allarmismo e a me queste cose non mi piacciono, quindi io dico quello che succede nel mondo. Quindi possiamo fare un ragionamento, dire perché succedono i vulcani, perché tutti questi terremoti, però sono cose reali. Parliamo di fatti accaduti già, fatti che possono succedere, però parlare di asteroidi o di questo pianeta Nibiru, cioè, è un po' eccessivo, non credo a tutte queste favole che lo fanno per fare pubblicità sui siti e guadagnare. Quindi ragazzi, buonanotte, fate sempre attenzione perché non si sa. Meglio sempre tenere un occhio aperto. Ma Alessandro Fai chi è clonato? Boh, quando si capisce più niente adesso. Vabbè ragazzi, notte a tutti, un abbraccio, ci sentiamo domani per spero una notizia buona, che ogni tanto potrebbe anche uscire, però non ci posso fare niente. Ciao Marcella, ciao Alessà, ciao Gabriele, ciao a tutti, ci sentiamo domani.